la fiamma mi indica la via andiamo qui disposto a qui ci squad bro la prima leggenda al tappeto c'è l'altro il velo ci squad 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 l'issuto ci squad si squad ci squad Ok, sei leader uccisione. La tua determinazione è notevole. Ben fatto. Sto ricaricando gli scumi. Qui c'è un'ottica. Un sottotiro. Nemico vicino. Sto ricaricando gli scumi. Sto ricaricando gli scumi. Sto ricaricando gli scumi. Scumi dannizzati. Ricarico. Sparano e hanno una buona mira. One shot. For one shot. One shot. One shotissimo. Nice. Halt mate. Jovan. Sono sotto attacco. Mi fermo io. Sto ricaricando gli scumi. Apro il fuoco. Versaglio acquisito. Da quella parte. Sto ricaricando gli scumi. Versaglio individuato. È lì. Lontano. Sospendo danni. Un nemico distrutto. Sei un nemico lì. Ho distrutto lo scudo di un rivale. Ah, guarda. I fondamenti... Un nemico vicino. Ho distrutto lo scudo di un nemico. Cattive notizie. Sono a terra. Ricarico. Abbiamo eliminato... La battaglia è ancora aperta. Svolvati. Ricarico. Rivali da quella parte. ortare Ricarico. Heiii. Sf! Pfff! Un momento. Devo curarmi. Sì. Riva con l'inganno! Un nemico avversando fino da anima Sono sotto tiro Sono sotto tiro Andriva l'imbrugio Un shot, un shot Lancio una granata Sparano Una mina Un nemico è tratto Ho distrutto Una nuova squadra E' una scambiera in strada di via Apre il fuoco Curi danni tratti Ricarico Ostile eliminato Ah, ho ucciso un nemico Cosa si c'è là oltre il V? Un secondo, mi sto curando Guardi, guardi, guardi Portile avvistato, laggiù Sì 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 questo posto One shot! G.B.O. Un'altra Un'altra, un'altra! Un'altra! Un'altra su me! Un'altra! L'ultimo! Su me, su me, bro! Lì! Su me! Qui c'è un nemico! Octane! Ah! C'è un nemico! C'è un nemico! No! C'è un nemico! Così? C'è un nemico! C'è un nemico! Ricarico! Eliminate il nemico! Nemico abbattuto! Sto ricaricando gli scudi! Scudi dannessato! Ricarico! è stato stabilito contatto con nemico 1-2 2 Stai lì, amore, e poi si già fai lì.